Sono veramente un pellegrino, un vagabondo, si potrebbe dire, tra virgolette, ma tuttavia il punto mio di partenza e di arrivo è sempre il Friuli, dal punto di vista dell'emozione e del sentimento. E spesso, soprattutto nel passato, venivo nel Friuli per pulirmi gli occhi, per vedere le cose belle della mia terra. Traveling mind, I'm blue, but I won't be blue always. For the sun's gonna shine in my back door someday. I'm gonna lay my head on some lonesome railroad iron. Let the two-night train is my trouble all mine. Prendiamo il nostro paesaggio, è come un deserto, è una cosa spaventosa, da uno che ha della mia memoria, non c'è più una pianta, c'è proprio tutto questo spiazzo, d'inverno mi somiglia a una landa proprio abbandonata, d'estate li vedo questi battaglioni di mais che mi assediano, mi sembra di essere come di uomo perduto in mezzo a queste campagne di grano turco che mi aggrediscono da tutte le parti. Tutto per che cosa? Ecco, in cambio di che cosa? Questo paesaggio stupendo, che era poi così familiare, così colloquiale. Trouble in mind, I hear my poor heart is been so slow. Now I have no trouble in my life before. Trouble in mind, I'm blue, but I won't be blue always. Yes, the sun will shine in my back door someday.
Per lo spirito dovrebbe essere sempre un andare verso la pienezza, verso il tutto. Noi camminiamo sul ciglio di questi due abissi, no? Ora io ho paura che sia invertita la direzione della marcia. Invece di andare dal nulla verso il tutto, noi andiamo dal tutto verso il nulla.